Il sogno Che folli che siamo quando chiudiamo gli occhi Un'altra dimensione ci appare I sogni Apparivo tranquilla, leggera I bambini che correvano, un prato verde, tanta luce Una mano che teneva la mia Un orologio che cercava le ore Ma mi dissi, non voglio svegliarmi Tutto si colorava, tutto era lieto Un giorno di allegrezza Un raggio nuovo Volgendosi al risveglio Ti avrei detto ancora un bacio E non saprò mai se ti è giunta l'eco E non saprò mai se ti è giunta l'eco